Non sospettabili con strane manie camminano sul filo di sporche bugie Io non sono a posto, infatti ho le mie con le preti innocenti, ora basta eresie Odio la chiesa che non paga le tasse, odio col vecchio che parla alle masse Il popolo gratta il fondo delle casse, lui parla come come se non li importasse Quasi quasi mi faccio saltare in aria, faccio arachiri, reazione sanguinaria E di chi non ha speranze, credene mai alla fine, vicina alla vita è precaria